Ciao e bentornati sul mio canale per questo quinto ed ultimo tutorial. Prima di ogni cosa volevo ringraziarvi perché il canale ha da poco superato i 300 iscritti e non è cosa da poco perché non mi aspettavo tutta questa partecipazione da parte vostra. Grazie a voi per avermi contattato sul canale, per aver interagito, per aver lasciato messaggi o chiesto delucidazioni. Ovviamente sarò sempre disponibile a farlo e lo faccio con molto piacere. Prima di passare al prossimo tutorial, dove struttureremo quello che sarà il primo brano, inizieremo con una piccola pillola teorica. È necessario che voi sappiate anche alcune cosette, non sono cose che difficili o perlomeno non ci dovete sbattere la testa, sono piccole nozioni che vi aiuterà a comprendere meglio quello che verrà ovviamente poi fatto dopo. Ok? Siamo pronti? Iniziamo. Eccoci qui. Allora, il brano che cominceremo a studiare è Vittina Crozza, un brano abbastanza famoso, insomma, ha fatto un po' il giro del mondo e che tutti almeno una volta di sicuro avranno ascoltato nella loro vita. Perché questo? Perché comunque è abbastanza conosciuto, la melodia non è difficile da memorizzare, non è un brano particolarmente virtuoso, anzi direi che è abbastanza semplice, dove vi aiuterà non solo a, dico sempre, rigare dritti per far sì che ovviamente ci sarà una partenza e una fine, quindi una volta partiti il brano va portato ovviamente alla conclusione. Cosa voglio dire? Che mentre quando ci si esercita si possono fare delle pause, ci si può soffermare in determinati punti per sistemare alcuni problemini, insomma alcune carenze. Una volta strutturato il brano, bisognerà comunque procedere per quello che sarà la struttura del brano. Attenzione, non è che se sbagliate qualcuno vi dirà mai qualcosa o ci arresteranno, no, assolutamente no. Però è un modo per far sì che quando poi si suonerà insieme ad altri strumenti si avrà la consapevolezza che un brano dall'inizio va portato fino al finale. Vittina Grozza è un brano, come dicevo, che non è particolarmente virtuoso, ma è un brano dove vi comincerà a tirare fuori quelle che sono un po' le esercitazioni fatte in precedenza, ovvero dei salti, a dover soffiare, quindi ad alimentare il friscoletto in modo costante e senza particolari difficoltà. In questo brano introdurremo anche la prima nota alterata, che è un Si bemolle. Proprio su questo partirà la mia pillola teorica, per far sì che il tutto sia più chiaro. Ora vi chiederete perché la tastiera di un pianoforte se noi non suoniamo il pianoforte ma bensì uno strumento a fiato? Perché con queste slide vi faciliterò la comprensione di questa piccola pillola teorica. Allora, andiamo per grado. Questa è la tastiera del pianoforte. Come vedete, ci sono i tasti bianchi e i tasti neri. Noi fino adesso sul friscoletto abbiamo studiato, comunque ci siamo esercitati solo ed esclusivamente sui tasti bianchi, ovvero da Do, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Quindi dal Do più basso, diciamo, al Do più alto. In questa slide invece possiamo notare come viene evidenziata l'ottava. L'ottava non è altro che appunto partendo da un Do si arriva al Do superiore o inferiore, per carità, sempre ottava è, se è un'ottava superiore o un'ottava inferiore. Partendo dal Re, arrivando al Re è sempre un'ottava, da Mi a Mi è sempre un'ottava, da Fa a Fa è sempre un'ottava e così via. Qui evidenziamo l'ottava partendo dal Do per arrivare al Do
successivo. In questa slide invece possiamo notare come le note bianche sono sempre presenti, scritte sotto, quindi do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si e così via. Mentre sopra cominciamo a capire quali sono i nomi delle note dei tasti neri. Se voi vedete, partendo dal do tasto bianco da sinistra, tutto a sinistra, e andando da sinistra verso destra, partendo dal do, il tasto nero prende il nome di do diesis. Tornando al tasto bianco sotto abbiamo un re naturale, andando sopra sul tasto nero un re diesis, quindi sono dei semitoni che vanno ad aumentare la stessa nota. Poi abbiamo il mi, fa è un altro semitono, quindi naturale e non c'è tasto nero. Poi andiamo dal fa al fa diesis, quindi uno bianco, uno nero sempre. Andiamo sul sol bianco e successivamente abbiamo il sol diesis, il la diesis, si e do. Anche qui non c'è un tasto nero fra i due perché è un semitono naturale. Ora voi vi chiederete, ok, ma queste note a cosa servono? Ovviamente sono le note bianche, sì, possono servire a qualcosa, per carità, servono già a parecchio, ma diciamo che questo dà la possibilità di poter ampliare e comunque sfruttare al massimo tutto quello che potrebbero essere le note appunto di un qualsiasi strumento. In questo caso noi ovviamente ci riferiamo alla tastiera, ma che non fa differenza perché queste note che voi vedete ce le abbiamo anche sul friscaletto e poi andremo a vedere successivamente quali saranno le posizioni corrispondenti per far sì che queste note alterate vengano emesse. Da sinistra verso destra, quindi da do a do ottava per intenderci, aumentando, quindi da sinistra verso destra, aumentiamo di mezzo tono, quindi do, do diesis, re, re diesis, mi, fa, semitono naturale, fa diesis, sol, sol diesis, la diesis, si, do. Ok, e se torniamo indietro? Se torniamo indietro un poco le cose cambiano. Perché cambiano? Perché come potete vedere in questa slide, tornando indietro, non si chiameranno più diesis. Perché? Perché abbassando di un semitono diventa bemolle, si chiama bemolle. Quindi partendo dal secondo do per intenderci, scendendo abbiamo il si, se andiamo sul tasto nero non abbiamo più il diesis di poco fa, ovvero un la diesis, ma abbiamo un si bemolle. Scendendo sul tasto bianco resta sempre la nota di la, mentre salendo abbiamo un la bemolle anziché diesis. Quindi poi sol bemolle, fa, mi restano quelli che sono, mi bemolle, re bemolle, do. Quindi dove sta la differenza? La differenza sta che se la nota viene aumentata di un semitono è diesis, si chiama diesis. Se la nota, la stessa identica nota, viene abbassata di un semitono, si chiama bemolle, ma in realtà il suono non cambia, è sempre quello. In realtà fra fa diesis e sol bemolle non c'è nessuna differenza, in realtà cambia solo il nome della nota, ma in realtà la nota corrisponde sempre allo stesso identico suono. Quindi fissate un attimino il concetto in queste due slide, non ci dovete sbattere la testa perché comunque sono delle cose che poi non considererete più perché l'esecuzione poi vi consentirà di non fare caso più a questa nozione teorica. Però è giusto che voi sappiate che sol diesis o la bemolle sono la stessa cosa, do diesis o re bemolle sono la stessa nota e così via. Che ne so,
do diesis, re bemolle, oppure mi bemolle, re diesis, sono sempre le stesse note, il suono è lo stesso, cambia il nome per come viene chiamata in base a da dove si proviene, se da sopra verso sotto o da sotto verso sopra. Per intenderci, vi ripeto, non vorrei mettervi confusione, però è giusto che voi sappiate un attimino come funziona, perché se un fisarmonicista vi dovesse dire, che ne so, prendi do diesis, magari voi lo prendete. Magari successivamente c'è un altro che vi dice me lo dai di nuovo un re bemolle. Qual è il re bemolle? Lui ha voluto do diesis, però lui mi ha chiesto re bemolle. In realtà è la stessa nota, solo che viene chiamata diversamente in base a come viene aumentato o diminuito il semitono. Ok, fine della pillola teorica. Rieccoci qui. Allora, il brano che noi andremo a strutturare sarà Vittina Crozza. Vi metterò delle note dove ovviamente non ci sarà pentagramma. Nel friscaletto, in un qualche modo dobbiamo semplificare perché appunto questo tutorial nasce principalmente per chi non ha competenze musicali e vuole approcciarsi allo studio o comunque all'esecuzione anche di brani piuttosto semplici col friscoletto e di conseguenza metteremo delle note scritte con le lettere. Attenzione, ci sarà una differenza. Troverete delle note minuscole, scritto in minuscolo, e delle note maiuscole. La differenza dove sta? Sta proprio che la nota minuscola è quella più bassa, mentre quella scritta maiuscola è la nota più alta. Per intenderci, qual è la differenza fra minuscolo e maiuscolo? Questo è un Do, ok? Io non fate caso a come metto a rannicchio le dita perché comunque per cercare di evidenziare il più possibile la posizione. Quindi dicevo, questa è la posizione del Do. Anche questo, cioè solo col pollice, ok? Tenendolo con la nostra forbice, anche questo è un Do. Questo qui lo troverete scritto minuscolo, mentre questo lo troverete scritto maiuscolo, ok? Quindi per intenderci, Re basso minuscolo, Re tutto aperto maiuscolo, Mi basso minuscolo, Mi acuto maiuscolo. Ovviamente quasi tutte le note avranno un maiuscolo e un minuscolo. Il Sol ne abbiamo uno solo, che è questo qui, ok? Perché materialmente il friscaletto in Do, la nota più acuta, la nota più bassa è il La che riesce ad emettere, mentre la nota più acuta che riesce ad emettere è il Fa. Quindi cosa significa? Che il Sol, La, Si, Do, Re, Mi e Fa non ce l'abbiamo più perché proprio manca, perché è uno strumento limitato, come molti strumenti a fiato, questo forse è particolarmente limitato perché non ha possibilità ovviamente di poter estendere la stessa ottava con un portavoce come si usa fare ad esempio, che ne so, nei sax o sul clarinetto. Quindi questo è e questo resterà, quindi non ci creiamo problemi, lavoreremo su quelli che sono i brani o perlomeno questo brano ritagliato appunto per questo strumento che è il friscaletto. Quindi per intenderci, nota minuscola, nota più bassa, nota maiuscola, quella più acuta. Cosa volevo dirvi poco fa? Di inserire la prima nota alterata, che è il Si bemolle, ok? Quindi il Si bemolle, la posizione di Si bemolle è questa qui, quindi pollice, medio, pollice, solo questa, ok? Che corrisponde, per intenderci, alla diesis o Si bemolle, questa nota, ok? Se io parto da Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, ok?
questo è un La, ma se io fra La e Si metto il semitono, questa nota diventa La diesis. Arrivo a Do, Si, rimetto di nuovo il pollice precisamente passando nuovamente per quella posizione, scendendo come vi dicevo poc'anzi, non sarà più un La diesis, ma sarà un Si bemolle, ma la posizione sempre quella è, ok? Quindi non voglio più mettervi confusione, discorso chiuso, pillola teorica chiusa, adesso andiamo all'esecuzione o perlomeno a cominciare ad imparare quelle che sono le note di Vittina Grozza sul friscaletto in Do. Ok, prima di andare a vedere le note, che comunque voi in un qualche modo una buona parte di queste note, di queste posizioni avete già memorizzato nei tutorial precedenti, vi suonerò solo la melodia di quella che è Vittina Grozza. Un piccolo consiglio, non vi fossilizzate a leggere nota per nota. Cosa voglio dire? Una volta che ascolterete la melodia per un bel po' di volte, prendetevi solo le note di partenza, cercate di affidarvi anche al vostro orecchio e soprattutto anche al vostro istinto, sbagliando, per carità, però vi assicuro che provando, cercando di sentire qual è la nota giusta, la melodia giusta, vedrete che anche il vostro orecchio poi in un qualche modo vi guiderà. Se poi capiterà che magari non doveste trovare la nota, magari l'andate a rivedere laddove ci sono tutte le note di questo brano. Però dico, prese le note di partenza, eseguite la melodia che avete memorizzato precedentemente, previo ascolto ovviamente dello stesso, perché comunque non avendo il pentagramma non si evince la durata di ogni singola nota, quindi dobbiamo fare anche una buona parte di ascolto, perlomeno mettere in testa, memorizzare la melodia per poi applicarla allo strumento e vedrete che una volta che avrete memorizzato la melodia non sarà difficile, ve lo assicuro, sarà anzi piuttosto facile, ok? Adesso eseguirò Vittina Grozza per far sì che voi possiate memorizzare appunto la melodia. La eseguirò lentamente, non fate tanto caso alle posizioni come vi dicevo, ma mirate solo all'ascolto. Guardate, vedete, per carità, seguite anche le posizioni, non sarà facile perché una volta tenuto in mano lo strumento parecchie note non saranno visibilissime e comunque non saranno chiare. Vi consiglio vivamente di seguire quella che è la melodia. Ok? Partiamo dal ritornello. Partiamo, la nota di partenza è il Sol, quindi dobbiamo impiegare il pollice, l'indice e il medio della mano sinistra su ogni relativo, su ogni foro corrispondente. Ok? Partiamo dal ritornello che è così.
Questa è la melodia di Vittina Crozza. Provate ad ascoltarla per un bel po', per poi passare ad eseguirla sul friscaletto stesso. Perfetto, allora adesso torniamo alle slide dove avremo tutte le note del brano Vittina Crozza. Il Sol, come vi dicevo poc'anzi, è l'unica nota dove non ha un'ottava, ce n'è uno solo, quindi quello è, non ci dobbiamo porre il problema di prenderlo o all'ottava bassa o all'ottava alta, quindi o il più basso o il più acuto. Quindi partendo dal ritornello, partendo dal Sol, come vi ho mostrato nell'esecuzione per far sì che voi possiate memorizzare la melodia, cosa fondamentale fra l'altro. Partiamo dal Sol dove inizia Sol Sol La Si, quindi il Si lo troviamo scritto maiuscolo perché abbiamo anche un Si più basso, ma noi in questo preciso istante utilizzeremo il Si, quello più alto. E così via quando troverete le note maiuscole o minuscole. Quindi Sol Sol La Si, La Sol Fa, Mi Fa La, Sol Fa Mi, Re Mi Sol Fa Mi Re, Do Re Mi. Ecco, qui Do Re Mi, visto, c'è una notina, c'è un numero dove vi indica la prima volta. La prima volta quando arrivate in questo punto, dopo il Do e dopo il Re, dovete eseguire il Mi. Successivamente a questo Mi si riparte di nuovo dal Sol, quindi Sol, Sol, La, Si, La, Sol, Fa, Mi, Fa, La, Sol, Fa, Mi, Re, Mi, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Re. Scavalchiamo, saltiamo il Mi e andiamo sul Do, Do, che indica la seconda volta, quindi Do, Re, Do. Ricapitolando, Sol, Sol, La, Si, La, Sol, Fa, Mi, Fa, La, Sol, Fa, Mi, Re, Mi, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Re, Mi, la prima volta, Sol, Sol, La, Si, La, Sol, Fa, Mi, Fa, La, Sol, Fa, Mi, Re, Mi, Sol, Fa, Mi, Re, seconda volta, Do, Re, Do. Passiamo alla seconda slide. La seconda slide indica la prima parte della strofa, ovvero il canto. Mi, la, sol, do, re, mi, re, sol, la, sol, si, do, mi, mi, do. Questa è la prima parte della strofa, ok? Questa è la seconda parte sempre della strofa. La, sol, si, la. Qui c'è la prima nota alterata, si bemolle, quindi i due pollici e il medio, come vi dicevo, si, la, sol, fa, ed è solo in questo preciso momento, non si ripeterà più questa nota, ok? Quindi si, la, sol, fa, la, si, la, sol, do, re, mi, sol, fa, mi, re, do. Ripetiamo. Mi, la, sol, si, la, sol, fa, la, si, la, sol, re, mi, sol, fa, mi, re, do. Ok? Finita la strofa, si ritorna al ritornello. Quindi la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi, sempre come la prima volta. Successivamente la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re. Seconda volta, do. Ripetiamo di nuovo il ritornello per andare al finale. Quindi la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, do, re, mi. Andiamo nella parte finale, ritornello appunto finale, la, sol, fa, la, sol, fa, re, mi, sol, la, si, do.
e qui finisce il brano. Quindi io qui ve l'ho in un qualche modo cantato per far sì che voi possiate memorizzare o comunque capire un attimino anche le durate e per come è stato scritto. Il fatto di metterle al centro 4, 3 note, 3 note, 3 note, 3 note, poi ancora 3 note, non segue un senso così a caso, ma è un senso logico perché diciamo che ogni qualvolta arrivate alla fine di ogni rigo, praticamente la nota viene o fermata o allungata. Le note, quando si parte dalla nota a capo, sono tutte note in un qualche modo che sono in successione legate. Quindi il fatto di trovare sol, sol, la, si, la, sol, fa e andare subito a capo ogni 3, ogni 2, ogni 4, a seconda dell'ordine che ho scelto appunto per semplificarvi non solo la lettura ma anche la memorizzazione delle note e soprattutto avere anche un riferimento per quello che vedete. Premetto che come vi dicevo poc'anzi e come purtroppo vi ribadisco adesso, cercate di memorizzare il più possibile la melodia, quindi ascoltandola. Successivamente, una volta che avrete memorizzato la melodia, vedrete che sarà veramente facile poterla eseguire sul friscaletto. Piccolo consiglio, non mirate ad eseguire il brano tutto di un fiato, soprattutto in fase di studio. Diciamo che il brano lo dovete suddividere in tanti piccoli segmenti, pezzetti. È come in un qualche modo un bambino quando va a scuola per imparare a leggere, prima si studiano le lettere, poi ovviamente si formano le parole e le parole vanno a formare poi i discorsi. Questo passaggio graduale deve avvenire anche nel friscaletto, quindi pezzettino dopo pezzettino, poi mettere tutto insieme ed eseguirlo tutto in un'unica volta. Altro piccolo consiglio, lasciate perdere la velocità inizialmente. La cosa più importante è la pulizia. Se siete veloci non vi daranno il premio, la velocità arriverà dopo, quando ci sarà la sicurezza, la consapevolezza di saper eseguire il brano, di averlo in testa, di aver fatto una buona diteggiatura e di conseguenza pulizia, staccando nota per nota e vedrete che poi la velocità arriverà da sé. Ok? Allora, abbiamo concluso Vittina Grozza. Di seguito vi metterò le slide di tutte le posizioni alterate possibili sul friscaletto, di tutte le combinazioni che fanno riferimento ai tasti neri del pianoforte, per ricollegarci a quello che abbiamo detto proprio all'inizio del tutorial, per far sì che in futuro, se voi decideste di eseguire una qualsiasi melodia, magari avendo le note avrete anche già l'elenco o comunque una visione chiara di tutte quelle che sono le note alterate. In futuro, finito Vittina Crozza, finiti i primi approcci rudimentali, per passare poi ad uno step magari più avanzato, si può decidere di suonare altri brani. Potrete contattarmi in privato per richiedermi una qualsiasi base musicale, sempre facendo riferimento al friscaletto. Ovviamente verrà creata ex novo e appositamente sulle vostre richieste. Con questo non mi resta che salutarvi, se non vi siete iscritti ancora al canale fatelo, è un modo anche come supportare il mio lavoro e la mia disponibilità. Per qualsiasi dubbio resto sempre a vostra disposizione, contattatemi su questo canale e che dirvi, buon divertimento soprattutto perché il friscaletto è uno strumento davvero divertente che vi potrà veramente portare allegria e credetemi spesse volte diventa anche un'ottima valvola di sfogo. Buono studio, ciao!